Ciao a tutti ragazzi, eccoci tornati in un nuovo video. Questo nuovissimo video, come potete vedere, scusatemi, ma ho una serata diversa perché sono a casa mia presa, non sono in campagna, quindi ho una serata diversa. Oggi andiamo a fare un piccolo semplice slime. Ci servirà una ciotolina, un qualcosa per mescolare, colla trasparente, acido borico e acqua. Poi abbiamo pure un ingrediente segreto che andiamo a mettere dentro. Sarebbe dell'acquario, sabbia dell'acquario. Io l'ho voluta comprare di quella, ma poi la potete comprare di qualsiasi colore. Mi è costata intorno ai 2 euro. Cominciamo allora. Vado a mettere la mia colla, la mia cittadina poi potrei aggiungere 2 spruzzine d'acqua. Sì, in questo stiamo ragazzi, meglio più assente di meno. Vado a mescolare, guardate come è trasparente questa colla. Poi ora vado ad aggiungere la sabbia. Speriamo che non combina danno ragazzi. Io ne metto 6 perché la mia slime non è gigante. Ora, guardate, l'ho aggiunta, vado a mescolare in questo modo. Spero che mi venga raga. Ho voluto bere insieme a voi perché infatti il pacco l'ho aperto. Guardate. Credo che mi venga e ora vado solo ad addensare. Vabbè raga, ho deciso di addensare insieme a voi. Ho messo l'acido borico, vado a mescolare, guardate come si vede questa colla della marca Lily. Mi trovo super bene. Vedete, si deve fare una bellissima pallina così, però poi non deve essere né impiccicata né impiccicosa né nient'altro. Voi guardate, voi continuate sempre a mescolare e mettete acido borico a tra poco. Ragazzi, mi scuso perché la serata è diversa. Vabbè, la serata è diversa non è un granché, ma mi scuso pure perché guardate pure un butter. Mi scuso perché ci sono molti rumori sottofondo e sembra in paese ci sono rumori. Praticamente c'è pure il rumore della mia lavatrice. Guardate lo slime, vedete come mi si invece un po'. Io vi dico che voi mettete l'acido borico, ma non ne mettete proprio un sacco perché poi senza la sabbia finta si stacca. Guardate come è diventato bello questo slime. C'è un pochino di rumore, un pochino di ASMR. Un pochino di ASMR con le mani. Allora ragazzi, questo è quello che è venuto. Questo video è molto corto e insomma spero che questo video vi piaccia. Io faccio dei video anche per darvi dei consigli a voi, però se voi ne sapete di più di slime datemi dei consigli a me, perché io li so fare gli slime, ma non è che so così tante cose da poter fare gli slime. Insomma, io continuo a giocare con il mio piccolo slime. Mettete un like, iscrivetevi, commentate e condividete. Ciao!